Dicevi che ti ricordava Hamburgo, il lungo Tevere, coi suoi gabbiani in frotta. Sgocciolava la luce da platani maestosi, persi gli amuleti, ti sei sporto sulle acque scure e pronto a tuffarti sul fondo. Ma il tuo volo era di angelo rapace, la tua passione per le grandi altezze, più ampia l'apertura delle ali, volavi anche tu rasante i muri e non avevi alcuna sconfitta nei vent'anni. Grazie.